Allora devo schiacciare dietro? Sì, vai su bell'allegro, si è partito, vai su bell'allegro, vai su bell'allegro, dai che non arriva nessuno Allora devo schiacciare dietro? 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 Grazie a tutti. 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 Bellissimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Che bello. figo, figo. Grazie a tutti. ? Grazie a tutti. Grazie a tutti. e... che a tutti. di fa...